cosa c'è? ferma, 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 a vedere, brava, brava c'è più niente? vabbè uno per trovare, via, brava vieni, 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 venne, vieni, di nuovo, vieni vieni, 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 ma non è vero c'è una terra, ho preso un mano con la riposata c'è, c'è un cenerino? c'è, dove, fanno vedere, dov'è qui, sotto la barba, e quello qui, ecco qui, va Vieni qui, guarda bene qui, guarda bene qui, oh, piano, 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 questo te lo rendo, guarda questo, eccolo, guarda, guarda, tu vedi, c'è? Fa vedere, c'è? C'è il vino, c'è? Dov'è? Dove l'ha buttato? Dove l'ha buttato? Fammi vedere, eccolo qua giù, guarda, mi scherzo, ce l'ho io, guarda, guarda.